La lotta allo smog a Padova vede contrapporsi due fazioni: ambientalisti che chiedono un centro storico libero dalle auto e commercianti che temono che provvedimenti troppo intransigenti mettano a rischio le loro attività. I moderni Guelfi e Ghibellini combattono a colpi di posti di parcheggio tra chi li vuole in città e chi li vorrebbe esterni. L'ultima ipotesi lanciata da Legambiente di introdurre un ticket d'ingresso, il cosiddetto congestion charge, già in uso in altre città, ha fatto rizzare i capelli agli esercenti. Gli ambientalisti però specificano: non si tratta di un pedaggio, a Padova c'è già la ZTL che dovrebbe però essere estesa. La loro proposta è quella di un sistema misto di crediti e ticket per diminuire gli accessi in città, che attualmente sono circa 3.000 al giorno. Il ticket, tra l'altro, serve per aumentare il mezzo pubblico, così si crea un circolo virtuoso, cioè più frequenti e tanti sono gli autobus, più la gente li prende. Ai commercianti, in particolare a quelli del centro storico, questa ipotesi è a dir poco indigesta. Loro vorrebbero che l'intera area dell'ex Prandina fosse destinata ad un grande parcheggio, perché un centro poco accessibile equivale alla morte delle botteghe. I grandi centri commerciali stanno facendo morire il commercio in città, il commercio di prossimità. È provato che la mobilità sostenibile non danneggia il commercio. Si pensi a Via Roma, che noi abbiamo pedonalizzato dopo anni di battaglie. Via Roma è una città è una via vivissima commercialmente. Dall'amministrazione comunale intanto si attende la nomina del tanto atteso mobility manager, l'esperto di viabilità che dovrebbe visionare e, se necessario, ritoccare i principali cambiamenti sull'asse Corso Milano-Prandina. E così Legambiente nel frattempo invita i commercianti ad un confronto. Esiste uno studio che il Comune non ha mai reso pubblico, che dimostra i costi e i benefici di questa ipotesi. Dopodiché noi ai commercianti diciamo: siamo pronti a confrontarci con voi pubblicamente in qualsiasi momento.